Go! Bravi! Mi chiamo Antonio, il drink che vi presento si chiama Iron Beach perché a me piace il mare e piace l'estate quindi ho pensato di darvi questo nome, ipotetico nome che abbiamo ed è un base pestato per voi, preparo questo drink Gli ingredienti sono? Poi metterò lime, zucchero di canna e poi andrò a mettere concentrato maracuja ghiaccio frittato, essendo una base pestata e dopo metterò la vodka, la secca, userò la vaniglia userò anche quella la fresca con un po' di succo di pompe morosa per comodo smorzare un po' tutto il dolce che andrò a mettere Gli ingredienti e si ha trovato un pancio un giudice domani ma per l'indirica per l'indirica per l'indirica l'unica è molto importante Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti